Stiamo passeggiando per il nostro quartiere, abbiamo inaugurato la nostra sezione e come sempre controlliamo i nostri quartieri che tutto mi ce l'avete di meglio, stiamo con la gente del quartiere, stiamo con la gente di Maiana, andiamo verso la piazza principale, andiamo a controllare che tu sia tranquillo e beato. Siamo vicino, se città la destra, dov'è la vittoria che voglia, stiamo con la gente. Guarda che stai una donna, guarda che stai. Guarda che stai. Non lo dovete toccare! Non lo dovete toccare! Ragazzi, ragazzi, cominciamo a metà! Vaffanculo eh! Che sanguifane, cari! Che sanguifane, noi l'hanno fatto, ma non ho preso! Vieni, le vedatevi, sono una donna, vieni! Le vedatevi, san merda! A pezzo di merda! Ha capito? Mando cazzo vuole dannare! Senza caschi e armature! Mando cazzo di manganelli! Lascia perdere! Lascia perdere! Ho preso dieci, quindici manganelli senza muta, solo perché spiglievo! Stavo con te con i bambini per spigliare! Questi quanti senza motivo! State bravi! Che bravi che siete! Fammi un applauso ai Migliacchi, raga!